La morte Devi credere che la morte non sia la fine. Non lo è mai. Ha fatto finire tutto quello che amavo. Non ci sto a perdere così. Mi dispiace Chris, non potevi capitare in un posto peggiore. Dove sono? Benvenuti nell'arena! C'è una banda qui, formata da gente poco raccomandabile, che controlla tutto il territorio. Comandata dal lupo. È importante, devi farmi vedere chi è questo lupo. Si rischia la vita nell'avvicinazione. Credo di conoscerlo. E credo che sia il mio peggior nemico. Il piacere, Chris. Jennifer, il piacere è tutto tuo. Perché non è tutto così semplice? Chi per gli occhi è andare avanti. Non funziona così. Ti fai dello spettacolo. Ma è troppo difficile, Chris. Nessuno ha mai detto che vivere fosse facile. Doc, voglio la verità. Avanti. Lì sopra c'è solo scritto che hai un tumore. Non che sei già morto. Forza, non ho speranze. Dimmelo. Finisce qui. No, Chris. Il più grande errore che tu possa fare è smettere di avere fede. Il dolore fa sempre più rumore. È lì che ti assurda continuamente, finché diventi incapace di sentire qualcos'altro. È così che la gente muore quando è ancora in vita. Tu credevi di essere un eroe, vero Chris. Tu, il tuo amore. E poi, come è andato a finire? Sei rimasto da solo. Tutto quello che sono stato fatto, non più più per importanza. Non importa più. Conta solo cosa succederà adesso. Conta solo come andrà a finire. Conta solo come andrà a finire. Anche nell'ultimo attimo, possiamo dare un senso a tutta la nostra vita, Chris. E io credo in te. E se no io che non posso più credere in me. Ma dimmi, hai pensato di fare qualcosa di sensato prima di morire? Sì, ucciderti. C'è qualcosa di più. In lui e in tutta questa storia. Io ci credo. In fondo, Chris. Stiamo aspettando tutti di morire. Il punto è come ingannare l'attesa. Un po' resta. Perchetto. Perchetto. Perchetto.